5, 4, 3, 2, 1, vai, 5, destra 3 meno, e di subito tornate a sinistro. Per accenno sinistro, 10, destra 3 meno, e subito destra 2 meno interna, 10, all'albero sinistra 3 meno interna, 5, al cartello sinistra 2 interna, si ora molto, 30, sinistra 3 meno interna, 5, accenno sinistro, e subito destra 2 sale, destra 2 sale, per sinistra 1, 10, sconnessi, molta attenzione, sinistra 2, interna chiude, per destra 2, in accenno sinistro, subito destra 2 meno, 2 meno, 5, al palo, sinistra 2 meno interna, 2 meno, 5, destra 2 meno interna, Per sinistra 3 più sfiora muro, 5, sinistra 3 no forte, interna, 5, ritarda, destra 3 sul ponte, per destra 3 più sale, 5, accenno destro, no forte, subito tornate a sinistro, 5, destra 3 più interna, 15 sinistri, molta attenzione, tornate a sinistro sale, 5, tornate a sinistro sale, 5, destra 4 meno interna, sfiora muro, 5, sinistra 3 meno interna, tieni, e stai a sinistra, per destra 4 interna, vai, 5, al vuoto, stai al centro, 10, dosso, stai a sinistra, 5, attenzione, sinistra 3 meno, per destra 3 meno interna, 3 meno interna, 70 a vista, al pino, molta attenzione, tornate a destra sale, per accenno sinistro, 5, sinistra 4 meno, stai interno, 5, tornate a sinistro, 10, ritarda tanto, destra 4 più sfiora muro, 5, destra 2 meno, no forte, subito, molta attenzione, sinistra 2, lunga sul ponte, sta interno, 5, destra 2 meno meno interna, 2 meno meno, per sinistra 3 meno interna, sporca, sporca, e destra 2 meno, sfiora muro, 2 meno, e accenno sinistro, molta attenzione, tornate a sinistra, tornate a sinistro, 30, alle balle, attenzione, destra 2 meno, occhio qua alle balle, destra 2 meno, per sinistra 3 più, 40 a vista, stai al centro, destra 3 più vai, 3 più vai, subito a destra 3 meno meno, per accenno sinistro, e destra 4 meno meno, stai interno, 4 meno meno, 50, molta attenzione, dosso stai al centro, e occhio alla staccata qua, 5, sinistra 3 meno, sfiora rail, 5, sinistra 3 meno, no interno, per accenno destro, per destra 3 meno meno, interno, no forte, 5, sinistra 3 meno, lunga, tieni, e subito a rail, molta attenzione, sinistra 2 interno, e subito tornate a destra, 5, destra 3 meno, subito tornate a sinistro, 10, a rail, attenzione, sinistra 2, e subito tornate a destra, 5, bravo, destra 3 meno, interno, a rail, sinistra 2, sinistra 2, 5, destra 3 più interna, 5, frena, destra 3 interna, per accenno sinistro, e al cartello stacca sinistra 2, su ponte stretto, per accenno destro vai, 20 su compressione, attenzione, dosso, al paro, destra 3, no taglia, subito sinistra 3, su dosso esce, 5, stai a sinistra, destra 4 vai, sul dosso stai a destra, subito attenzione, sinistra 3 meno interna, 3 meno interna questa, 5, ritardo attanto, destra 3 più interna, e occhio ovvio qua che l'è vicino, 5, destra 3 meno interna, sfiora muro, sinistra 3, e ritardo a sinistra 3 meno, no interno, per sinistra 4 no interno, 10, ritardo attanto, destra 3 più vai, lunga, tieni, e al muro sinistra 3 meno, 3 meno al muro, destra 4 scende, e al cartello attenzione, sinistra 4 meno meno, per destra 3 meno, subito sinistra 3 meno, tieni, e accenno destro, 5, al capitello, destra 3 meno meno, interna gira, accenno destro, sfiora muro, 10, a rigliera sinistra 3 interna, e subito destra 3 meno, chiude a fine, subito sinistra 2 gira, e destra 4 meno, no interno, tieni, per accenno sinistro sfiora rail, occhio di qua, viscito, attenzione, destra 3 meno, interna, 5, accenno sinistra scende, per destra 4 sfiora, e al palo destra 4 meno, 10, attenzione, destra 2, e subito sinistra 2 interna, sfiora, e destra 3 interna, subito destra 3 meno meno, sfiora muro, 15, attenzione, sinistra 1 interna, per destra 3 meno meno, interna 3 interna, subito sinistra 3 meno, per destra 4 meno stretta, e accenno sinistro, sfiora rail, 15, attenzione, frena, destra 3 meno interna, per accenno sinistro, 50 a vista, occhio alla staccata qua, molta attenzione, tornate sinistro, viscito, troppo, 5, tornate destro, 30 a sinistra, molta attenzione, stacca, tornate sinistro, viscito, accenno destro, lungo lungo, per accenno sinistro, e molta attenzione, stacca a destra, 2 meno interna, 2 meno interna, 5, destra 2 interna, 5, sinistra 2 interna, gira, interna gira, per sinistra 3 meno interna, accenno destro per sinistro, 5, stop, stop, bravo, un po' mazzalon com un clà, bravo, un fi amassalon, com un bebè, indagno.